Sarà, verso l'altro! Petente, eh! C'è incassata dentro di sotto, sta. Sì, senti un po' di sopra una moto. Oh forse ci siamo, grazie. Cerca di stare alto, se no arrivi su un'aria, arrivi su un'aria, vira con la moto là, ah di modo a tagliare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.